Buongiorno Italia. Sì, esatto, siamo a Valdobbiadene. Sì, esatto, Valdobbiadene l'avevi già vista, però stavolta, esatto, come sempre a 3 km più avanti c'è anche l'Alessia. Allora andiamo a fare la maratona, vedi che neanche il cane le sta dietro, no? Perché lei niente, ha sta fissa di correre come una matta. È che purtroppo poi ti perdi tutte le cose belle, tipo a casetta col tetto sfondato, wow, il sole che bacia le colline, cioè sta roba un po', eh? Cosa? Bacia le colline, fidanzato non bacia fidanzata. È vero. Aspetta che devo rimediare a questa mia gravissima lacuna. Ciò non vorrei sembrare ripetitivo e pesante, però l'albero di cachi, il ruscello, ma soprattutto l'albero dei cachi, perché Italia costa 1,50 € 3 cachi di numero? Si innoppa l'1,50 €, è una questione del principio, cioè quanti cachi muoiono da soli? Questa mattina siamo venuti a fare la spesa qui. Sì, lo so, Singano, ce l'hai già detto che il Lidl è attaccato all'area camper, bla bla bla. Vabbè, dai. Monte Cesè credo sia quello che ho provato a fare io. Destra, strada del vino bianco, noi sì, dovremmo andare a destra. Bravo, 16. Vedi Italia, gli altri posti d'Italia, diciamo, al di fuori del Veneto, come cartellonistica stradale hanno, sai, stazione, centro, carabinieri, vigili del fuoco, mentre noi altri qua in Veneto, cantina, vedi quel puntino in fondo, ecco adesso non lo vedi più, quella è Alessia. Italia, di all'Alessia che vada piano, perché bisogna assaporare, no? L'attimo. L'andare lento, il camminare lento, no? Vedere le foglie che cadono, no? Che ti rievocano quella bellissima poesia, no? Che diceva cade la foglia quando ne ha voglia. Italia, Dio Singano fidanzato. Singano quel che l'è. Dio fidanzato di camminare a una velocità normale, perché neanche il mio vicino Bruno Sauro di 97 anni ha quell'anda. E io comunque camminando assaporo, percepisco e vedo, perché la foglia l'ho vista prima di te. Sì, ma lei cammina, amore, sino al tramonto ci arriviamo. Ok, che romantico il tramonto. Forse vuoi ciò? Ma mi si scalda il panino? Aspetta, come metto quei fioretti da Drio come Menona, che fai foto a Menona, mi dice sempre aspetta che mi mette qua coi ciclamini coi fiori. Questo per dire che non ti riportiamo a vedere Valdobbiadene, in quanto ci siamo già stati. Semplicemente ho detto porto la Singano camera per fare 2 fotografie con l'obiettivo nuovo, che comunque mi avvicina parecchio. Aspetta. Ecco, no, così a 18. Va che tacca le luci, guarda che marchingegni, guarda che tecnologie, guarda che strafanti per attaccare le luci, altro che una volta, lo sky del legno e via su, basta. No, mi mancava la statua del prosecco. Robe serie Italia, robe serie. Ale, vorrei tanto questi vasi qua, guarda, solo 97 € questi bellissimi vasi qua. Guarda che belli. Ciapapolvere? No, non mi piacciono ciapapolvere. Ma che scherzo. No, ma seria anche, cioè credeva che veramente mi piacessero. Cioè praticamente posso raccontarle quello che voglio. Aci, pronto? Zerani, Pelargonium. Oh Michele, non vorrei dir, ma Villa da Skei, no, paessa pesante, un altro albero dei cachi. Madonna come passano le macchine qua, a parte essere in tangenziale. Invece no, siamo a Valdobbiadene. Singano, metti do cazzo di autovelox che qua passa che pari in Formula 1. Welcome to Miami. No, è auto da skate. Allora, il Porschettino da poveri, perché ste qua ti trovi a 15.000 €. Dopo, cosa avevamo qua? Un'altra macchina da poveri, una sposta poveri. Oh, qua. No, ma aspetta un attimo. Cioè, cosa ci fa l'SLK qui in mezzo? Capisco il Ferrari 360 Modena. Oh, manco una che conosco. E questa è la bianchina di Fantozzi? Boh, non mi entusiasmano più le auto. Proseguiamo. Simone, ce la faccio più di correre. Porca, tazzi che c'è il cane, ogni tanto si ferma. Cantina. Ristorante. Giustamente gli ha da far soppetta. E guarda la cassetta delle poste degli anni nostri. Vedi, io sto rubinetto l'avrei anche puntinato, ma essendo proprio in mezzo alla strada e avendo l'area camper a 1 chilometro di distanza non ha senso. Calma, fermo. L'area camper gratuita.
Ah, cioè, Alessia mi chiedeva se mi ricordavo la strada. Beh, effettivamente il discorso volevo fare, no? Ho detto, guarda che bello, cioè, vecchi a scuola, come ai vecchi tempi, no? Sto andando in un posto senza telefonino, quindi senza mappe. L'unica cosa che ho di diverso, diciamo, è la fotocamera che sto registrando, però per il resto, e vedi a testimonianza, aspetta che adesso mi faccio bello con l'Alessia, attento, attento. Quella stradina là, quella, la vedi, eccola lì, occhio se quella non è la strada della morte, occhio. Ah? Godito? Ah, ma il cartello, io pensavo intendessi strada della morte, una strada troppo ripida. No, c'è scritto la strada della morte. Ecco perché c'è la Madonnina prima No, del cartello. brava. Difatti, quando io e Marco siamo entrati nella strada della morte, è arrivata una macchina e ci stava pinciando sotto, eravamo in bici. No, cioè, allora, a parte la poesia del pozzo. Ma sto albero strano, guarda che strano, guarda, alle foglie è vivo, sembra tagliato, invece è vivo, vedi alle foglie, boh. Cacchi, vedi là, sono passati. La cosa stratipica, già che ti avevo già detto, no, di questi posti, è la quantità pazzesca di biciclette. Ci sono tante di quelle biciclette a migliaia che tu non hai neanche idea. In più i negozi di biciclette. Non ha, guarda che bel terrassin. Ah, è una casa? Che strano. Sì, mi pare appena fabbrica. Ma va, no, non è una casa, sarà una casa. No, guarda lì le finestre, Ma va, sarà una cantina. Bisogna andare a controllare. È una casa sul serio. Che strana. Gusti molto strani. Per una cantina. Pensa quanta più luce filtra da là. Il problema è pulire i vetri. Sì. No, aspetta, questo qua comunque era il discorso di girare nudi. Girare nudo per casa, nessuno ti vede. Vedi che ti stanno spiando dallo Sì, mentre noi li stiamo registrando. E pensa che siamo delinquenti e si chiama poesia. Che bello ste robe, che figata. Puoi girare nudo per casa senza problemi, figa sta cosa. No, ma a parte il girare nudi per casa, vedo un po' di nero. Caro il fufo, ma non essere... Ah, bene, bravo, basta che non abbai. Bravo fufetto, vedi, se uno non abbaia, lei mi è brava, è felice, vedi, di vedere altri cani, ma se uno abbaia, lo fa fuori. Vedi? Guarda che felice che è. Così. Amore, hai trovato l'amico, guarda che bello, hai visto? Caro, ma c'è macchina, non ti vai sotto le macchine. Che bello quel fufetto, hai visto? Guarda che bello, basta, non lo considera più, guarda, basta. Uccio. Pagliassetta. Caro. Un'altra chiesa là, gli è pieni di accese e cantine. Però, bravo, esatto, tu hai avuto modo di notare che in queste zone sono tipici questi orologi fatti in questo modo, in questo stile, nei campanili. Bravo, sei un bravo osservatore. No, da fasioi, senti. Ah, signora, complimenti. O che sia l'antica trattoria qua in parte, con i melograni, guarda che poesia dei colori. Vendono se vuoi. Alessia dice che questa è la postazione per il controllo del vicinato. WhatsApp da una volta, te sei unite. Sì, tutto bello, però Italia, hanno messo il sole, ma come per tanto tempo da piova, si dice da noi altri, ossia tempo da pioggia. Cacchi, tanti cacchi. San Pietro di Barbossa. Ciao Valdobbiadene. Ciao camper. Quanti ne abbiamo oggi, Ale? 28 novembre 2020. Io e Siri iniziamo già ad andare un po' più d'accordo. Praticamente... Essere umano accomodante. Hai sentito? Eila ha detto che essere umano accomodante. No, perché gli raccontavo, Siri, no? Che sta iniziando a imparare il mio linguaggio. Perché ad esempio una volta ti dicevo che cazzo di tempo fa e tu non mi rispondevi neanche, mi dicevi non ti rispondo neanche. Adesso invece ti dico: ehi Siri, che cazzo di tempo fa? In questo momento è soleggiato e la Cioè, temperatura vedi? è di 6 gradi. Adesso mi risponde. Ehi Siri, ma non vorrei dire, mamma qua vede tutto nero. Ciao, come ti posso aiutare? È tutto nero. Sì, davvero. Sì, che anche a preoccuparmi. Guarda, Cosa fanno qua? Le castagne? Stanno cucinando qualcosa? Italia, a parte le macchine sotto che fa casino, che ripeto, pare di essere in autostrada, ma ammira la poesia veneta. Via della Cima, non lo so, perché al ritorno ci tenevo di far vedere ad Alessia i cosi là, ti ricordi i sassi, le statue fatte coi sassi? Contemporaneamente però volevo mantenere questa avventura, no, vecchio stile, che era il camminare senza Google Maps e senza aiuti della tecnologia. Bravo, come che si fa una volta?
che la memoria non mi aiuta. No, non mi pare questa. Guarda gli limoni che sta qua fuori a casa, pare di essere in Sicilia. Però vedi, Cocan capo. E va via, i 500 all'ora in retro. Comunque stavo dicendo, però vedi, come una volta nel 1895 avevano gusto a fare le robe. Madonna, che casino qua a Valdobbiadene, ragazzi. Comunque dicevo, e perché adesso nel 2020 non riusciamo ad avere ancora un minimo di senso estetico? Udio, guarda come si muove i nuvoloni, via. Peccato per le auto, cioè che ci sia sto via vai di auto che corrono come pazzi. Cacchi, non per dire, ma cacchi. Che Alessia non ha ripreso, ci tenevo tanto perché erano praticamente usciti dei cani sbaioni liberi, erano andati addosso al CP e volevo mostrarti come gestire la situazione, ma non a parole, a fatti. È solo che l'Ale non ha ripreso, perché io ho detto tieni te la fotocamera, io vado lì coi cani. Vabbè, insomma dai, cosa mai ritorno se risuccede. Perché i cani hanno quella, lo chiamano sesto senso, non è proprio un sesto senso, è una sorta di amplificazione, ok, dei sensi che già abbiamo, tipo l'udito, la vista, no? Hanno una maggior attenzione dei nostri linguaggi del corpo, delle vibrazioni della voce, hai capito? E quindi al cane non puoi mentire, lui percepisce se sei preoccupato, se hai paura di una situazione. Quindi quando succedono queste cose, prima devi lavorare su te stesso, ok? Quindi sei tu che devi saper gestire la situazione, soprattutto a livello mentale, e poi il cane di conseguenza, questo ovviamente non è una regola che vale il 100% ma il 90% sì, si adatterà a te. Boh, io qua fisicamente diciamo sono al top, però ho proprio sto sesto senso che piove, cioè proprio, non lo so, me la sento. Certo che per carità adesso non voglio fare quello che insegna, però va che metta un condominio là, cioè ce ne vuole, guarda dove me l'hai messo, guarda! Cioè, è penale sta roba secondo me, guarda dove l'hai messo, con tutto il rispetto per gente che sta in condominio, ma non è tanto quello, è che guarda che razza di panorama mi vai a rovinare. Guarda, i famosi vignetti, no, di collina, come quando andiamo a prendere il prosecco io e te, che il nostro amico della cantina ci dice il prosecco di collina, guarda qua, perché Italia che sia il prosecco de collina e il prosecco de pianura, che sia questo quello di pianura, no? Se è sempre collina? No, cacchi, Santuario Immacolata di Lourdes, strada privata, e ora non capisco, come metti santuario e strada privata non capisco, un po' gente va in tilt, guarda, esatto, che avevi detto le suorette lì da dove vengono fuori, ora qua il commento da qua e viene fuori, vedi tu, qua fai suore. Tu sei in curva? Esatto, cacchi. Ecco, siamo arrivati. Aspetta perché era finito anche nel giornale perché un elicottero era passato e aveva fatto la foto che c'era ammassamento. In ogni caso, come dice l'Alessia, via che il sole magna ore. Povera Alessia, proprio sfortunata, non tanto per la giornata meglio, non solo per la giornata nuvolosa, un po' uggiosa, ma adesso c'è scritto sabato e domenica solo su prenotazione. In ogni caso, vediamo cosa succede, chiediamo. Yeah. Sei impanata? Una bistecchina? Quindi fidanzata non vuole questo scorcio qua, ma vuole andare di là. Da di sopra vediamo molto di più. Va bene, andiamo di sopra, gioia bella. Ti è piaciuto, Gioia? Guarda quel coso, cos'è quel coso che solletica i miei interessi? Solletica o li stuzzica? Se vende Marco a Italia, guarda che roba, la fate tutta in salita, avanti in drio. Che io
capisco i disabili, ma arrivare con la macchina proprio fin dentro ogni volta, cioè non lo so ragazzi. Quello che voglio dire è che veramente non morite se fate 2 passi, se fate 100-200 metri, veramente non succede nulla di grave. Ah, perché ti capita quando vai in certi sentieri di montagna o a Lio Piccolo, in certi posti veramente naturalistici, che la gente deve arrivare proprio fino in fondo con la macchina, cioè roba da matti. Che bello deve essere andare là al convento, magari piove, e sciorete e viene fuori e dice: costa piova, costo vento, chi che bussa a sto convento? Ho visto le galline? Ah, le galline! Guarda le galline, sì, ma se urli mi scappano, vedi? Le cocò. Te a spase mai cocò? Che da ste parti, no? Si dovrebbero chiamare i pite, mentre da noi le galline o le coche, ma se no le galline è del solito. Questo è il panorama, sti ricordi che avevamo fatto col dronello. Italia mi preoccupa perché l'Alessia guarda più top lei di me. Cioè è passata la maialona là che faceva footing. Che così non sei geloso se guardi? Questa qua gli guardava il culo. Cioè, ognuno. Sei geloso? Cioè, no, ognuno il suo. Vabbè, guardo il massimo, non fare geloso. No. Guarda i gatti. Gatti, beh, quelli sempre, non mancano mai. Guarda che gli hanno regalato una suite, dice sì, civetta a quelli del bar. No, guarda che... Quanto traffico, volevo farti vedere, cioè, è tutta una metropoli Valdobbiadene. Comunque dietro alla macchina vedi che c'erano anche lì i sassi. Giusto allora che i francesi comandavano in sti paesi, beh adesso comando i marocchini e gli batteva il sotamuro se stafato su sto muro. Quando un sacco di formento se pagava lire 100 e valeva un bel da 30 lirette de polenta. A ricordare sti brutti anni mette sta piera do parrocchiani, che bello! Oddio, il museo del prosecco. C'è l'Alessia che fa i suoni nel telefono. C'è il gatto! Ah! Amy, è il gatto! Ah, il gatto. Senti, è il gatto. Guarda il scioretto che li fa, vedi? Lui è quello che li fa, vedi? È bravo. Guarda che bello, l'orticello, guarda dentro, la casetta col caminetto, guarda il fuoco dentro. E lui là che fa le sue sculture, in base ai vignetti, bello. Mi piace quando vengono almeno anche gli altri, si rendono conto delle cose, quindi non è che dopo sembra che io esagero, no? Quando io dico sempre che il CP deve stare sempre, ma proprio sempre in mezzo alla strada o nel ciglio dei burroni, vedi? È sempre così. Allora, se a destra fosse stato un burrone, lei sarebbe stata a destra dove c'è il burrone. E abbiamo provato in tutti i modi a farla stare nell'erba, niente da fare, lei deve stare in strada, in mezzo alla strada. Però tu dici perché magari va meglio a camminare eccetera, no, se ci fosse stato il burrone lei non sarebbe mai stata in strada, cioè capisci, è una roba pazzesca, ma chi la sta vivendo, ossia i tu che sono venuti quella volta, no, alle Pozze Smeraldine piuttosto che l'Alessia che adesso la sta tenendo eccetera, si rende conto di quanto sia veramente un cane pericoloso, quindi il nome non è a caso, guarda, macchine che arrivano sfrecciate e lei deve stare in mezzo alla strada, che poi prima quando eravamo nella strada quella ben più trafficata, più tu la tiravi in parte, più lei tirava verso la strada, cioè capisci? Sì, cosa ti dico che io ho sempre ansia e 1000 occhi con sto cane, perché è vero, se passa un cane o un gatto lo ammazza e se passa macchine va lei sotto le macchine. No cane, devo fare il discorso che trovi le statuine del nonetto in giro per tutta Valdobbiadene. Sì, guarda, le trovi dappertutto, in case, negozi, bar. E la rampetta perché è? L'avranno lasciata aperta per gli uccellini di passaggio. E la rampetta a chi serve? E la rampetta qua, boh, per i gatti, come a farsi... Non lo so. Caro il fufetto, che si è fatto il buchetto! Caro, digli Amy, se lo vanto
Oh, come vorrei vantarmelo! Ma questo, scusa, non è un nocciolo? No, quello No? diverso quello. Ah, caco. Però qui il mio solito ragionamento, che secondo me i cachi non sono fatti per l'uomo, perché guarda come sono alti, cioè come fa l'uomo in natura a arrivarci là? Tu mi dirai, è sciarampica, traduzione, sciarampica. Bah, non lo so, li vedo anche abbastanza sbrisciosi. Ah, la poesia veneta. Le castagne, i maroni, rimanendo nell'ambito culturale linguistico, gli appena svede una femmina. Traduzione, è appena nata una bambina. Cioè, non mi ricordavo che la pianta dei lamponi era fatta così. Cioè, boh, però è più tipo un cespuglio, boh, non so, boh. Comunque ragazzo, guarda che te vedi piccantine qua a Valdobbiadene in una giornata che in tutta la tua vita è una roba incredibile. Eccolo. Vai Figari!